Quello di Belec e Biker Camuni oggi portiamo a spasso anche il vecchio che rigorosamente ci farà il culo infatti rimanete aggiornati arrivati a colle sanfermo non c'è l'amore Grazie. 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 Un cal. Questa kite. Anche belle, poverina. Quella dina lura. Alla bacio facciamo quattro foto qua così. Alla vita. Un po' piano né a me. Si si si. Un po' piano né a me. Un po' piano né a me. Un po' piano né? Grazie a tutti.